In un'era di miti e leggende Tu sei Hercules Stradito dal proprio padre Hai trovato la pace Esiliato e ridotto in schiavitù a causa di un amore proibito Preferisco la morte Di essere forte Il figlio di un dio Dovrà riconquistare il suo regno Diventando il più grande eroe di tutti i tempi In prima visione Hercules La leggenda ha inizio Domenica 15 alle 21 e 10 Su Sky 3D e Sky Cinema 1 HD